O Signore Gesù, Tu mi hai battezzato in Te, Tu mi hai dato la grazia, la partecipazione alla rivina natura, io sono figlio di Dio in Te, io ho ricevuto in Te Dio come Padre, io voglio vivere da cristiano, cioè da figlio di Dio, voglio vivere di Te e con Te. O Signore Gesù, Signore Gesù, manda ancora una volta su di me il Tuo Spirito, perché rinnovi in me la grazia del Battesimo. Senti il Tuo Spirito, io non posso più rotare contro la carne il mondo e Satana, senti il Tuo Spirito, io non posso vivere la vita viriale. Gesù, ti prego, vieni in questo momento, soffi il Tuo Spirito su di me, vieni, vieni su di me, oh Spirito Santo, tu che discendesti dalla Sena del Padre su Gesù, discendi su di noi. Noi siamo con Gesù, alle acque del Giordano, Padre del Cielo, apri ancora il tuo grembo e una voce nuova, venga su di noi, voi siete i miei figli di Lette, nel figlio mio unigenito. Voi siete i miei fratelli che il figlio mio si è acquistato, vivete in lui, io vi do il mio Spirito per camminare con lui. Sì, sì, oh Spirito di Dio, scendi su di noi. Fratelli carissimi, per mezzo del Battesimo siamo divenuti partecipi del mistero pasquale del Cristo. Siamo stati sepolti insieme con Lui nella morte per risorgere con Lui a vita nuova. Rinnoviamo adesso le promesse del nostro Battesimo, con le quali un giorno abbiamo rinunciato a Satana e alle sue opere e ci siamo impegnati a servire fedelmente Dio nella Santa Chiesa. Rinunciate al peccato per vivere nella libertà dei figli di Dio? Rinuncio. Rinunziate alle seduzioni del male per non lasciare dominare in voi il peccato? Rinuncio. Rinunziate a Satana, origine e cause di ogni peccato? Rinuncio. Credete in Dio Padre Onnipotente, Creatore del Cielo e della Terra? Credo. Credete in Gesù Cristo, tuo unico Figlio, nostro Signore, che nacque da Maria Vergine, morì e fu sepolto e risuscitato dai morti e sia dalla destra del Padre? Credo. Credete nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei Santi e la remissione dei peccati, la risurrezione della carne e la vita eterna? Credo. Questa è la nostra fede. Questa è la nostra fede. In questa fede vogliamo perseverare fino alla fine della vita. Che il Signore mi aiuti ad essere fedele alle mie promesse. Amen.